dei venti di tramontane di Scirocco questo non lo so, cioè non lo so sinceramente, non che non mi ricordo, non lo so. Però so soltanto una cosa, che nella serata, se il tempo è come oggi, che è molto rigido e molto, diciamo così, che si fa sentire nelle osse, durante la notte, quando il tempo si è calmato un pochettino, quel venticello e quel freddo, automaticamente la mattina troviamo sempre la neve. Questo lo posso assicurare io, ma per quanto riguarda le altre cose, Scirocco, Tramontana, Opponente, roba varia, questo non so risponderti, ok? Chi, diciamo così, ti può dare un giudizio vero e proprio è il vero contadino, perché lui sa tutti i tempi, sa anche quando portano l'acqua, quando portano i danni, quando portano la neve, eccetera, eccetera. Su queste cose non ho mai approfondito, diciamo, di più di quelle che io so, quindi tutto qua. E niente, ma invece Giacomo, io ti ho chiamato 2 volte per sapere se tu dovevi venire a mattina, eccetera, eccetera, purtroppo una volta impegnato, un'altra volta la tua segreteria dice che non eri disponibile, va bene, adesso io, poi ci sentiamo in radio, a te il cambio. Ciao Giuseppe, buona domenica. No, io ho fatto sempre spento il cellulare, ce l'avevo spento, ce lo scarico, quindi mi ricarica la batteria, ce l'avevo sopra, ce l'avevo giù, poi scesi giù, non mi ricordai più niente, è rimasto spento tutto il giorno. Okay? Neanche l'ho acceso ancora, quindi non ho visto neanche se tu mi hai chiamato. No, non sono venuto a Martina ieri, negativo, e neanche oggi. Sì. No, quello che so io, almeno quello che mi raccontavano gli anziani a Martina, che quando fece quella grande neve del 56, no?